NAPOLI FORSING UN SOGNO! UN SOGNO! UN SOGNO! È incredibile! LOVATCA! Incredibile! LOVATCA! Ci regala un pareggio dopo un forcing terribile con un gol, una bomba da fuori aria Piazza la scella in bocca No, che schifo! Ma che la puzza è terribile! Puzza che aumenta col caldo Un caldo incredibile in questi giorni ragazzi Ma un gol incredibile, guardatelo Guardate, lo vodka ha un volo! Di controbalzo! Che incredibile! Lo vodka! Dice, che caso è successo? Guarda, prendo la palla, decido di fare un controbalzo incredibile e la palla va all'incrocio dei pali No vodka! Grandissimo gol! Grandissimo! Grazie! Grazie! Grazie!